Mi stanno rompendo il cazzo? Sì Io sto facendo il video? Pure io? Già gliel'ho fatta una foto Ma perché gli rompono le scatole? Perché gli sta invadendo il territorio a tutti quanti Lo stanno cacciando, però a lui non gli frega niente Io sono più grosso, che cacchio volete? Ma che razza è? Ma che ne so? No, facciamo pure birdwatching Ma questo è il spettacolo Sì Vuoi che apro la Senti che avviene? Sì Se apro la finestra si sente meglio Dice che vola Ma è piano piano Sanno pure i calabroni No, no, lasciamo giusto Quindi Mar di mare verrà Chi si guarderà su lui Ah, guarda Lo minacciano Lui non viene a dire nulla Ma mi ricordi? Guarda Questa è la questione per di Angry Birds Senti, io poi questo video lo posto su internet con tutta la tua battuta Cioè in pratica è venuto qui e sta dicendo Questo posto è mio Ma è fila Ma c'è la fila per rompere il cazzo Vedi? Si sono qualizzati poi Space di Space di verse Guarda, guarda Lo stanno attaccando da diverse direzioni Vengono da destra e da sinistra Sì Guarda, ci sono quelli sugli alberi Ma che spettacolo Sì Guarda Il gabbiano che prova a spaventarlo Lui non gliene fotte È un cazzo Diciamo che potrebbero fare qualcosa di più Si sentono Guarda, guarda Guarda I punti di attacco partono da lì Ma è spettacolare Sì Guarda come Wow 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 Sei critico Wow Wow Siedono pure le ombre proiettate per terra Guarda Che figata È guerra È guerra Ma solo c'è troppo sole Non si vede bene adesso Oh Guarda, guarda Stanno Stanno intensificando adesso Guarda Wow Guarda Boom Prima erano le Erano Gli avvertimenti Si stanno incazzando Secondo me è una ironia Che cosa? Mamma mia I corvi Tu vedi lontanato Wow Oh, oh, oh Guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Sto guardando Te so C'è pure un aereo sullo sfondo Che sta caricando Sei credito E mo? Che avete perso? Guarda, ci sono due gabbiani di là E mo? E vabbè, una certa Oh, sto corvo è coraggioso Eh, ma Si sono fermati? Si sono fermati? I gabbiani, sì È come se Se ormai avessero stabilito la sua superiorità Ma, in fase di attesa Cioè, questo corvo Ah, dici Attendo Si è andato Si sta qui, sta qui È andato via C'è stata una fase diplomatica Ma dici che ha vinto il corvo Ma dai Quel cazzetto ha vinto Vediamo, vediamo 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 Lì ci sono i gabbiani Il capitano che è andato a parlare L'esponente Quello è Gianni Letta Che poi in realtà sono le colombe quelle che dialogano Sì, infatti Abbiamo la dimostrazione che non è vero Vabbè, mettiamo pausa Poi magari risolverò No, vabbè, devi fare È stato fighissimo Ah, sì, i falchi Che roba, ragazzi